Quando la neve copre il mondo di bianco è il momento di godersi l'inverno con un giro in macchina. I pneumatici SEAT Winter Drive conquistano la neve con sicurezza. Quando l'inverno copre le strade di ghiaccio l'aderenza dei pneumatici viene seriamente compromessa. Il battistrada della SEAT Winter Drive con una superficie di contatto maggiore permette un'aderenza migliore sulle strade bagnate mantenendoti al sicuro dallo scivolamento o slittamento. Durante la guida la neve ottura le scanalature dei pneumatici rendendo così più difficile il controllo dell'auto. La struttura AV ampliata dei SEAT Winter Drive permette di espellere facilmente l'acqua ed il fango mantenendo le scanalature pulite e pronte a rispondere ai tuoi comandi anche se repentini. Con una maggiore aderenza alla strada ed un completo controllo del tuo veicolo sperimenta la sensazione di sicurezza e di tranquillità con un'aderenza superiore e con ottime doti autopulenti ecco a voi il SEAT Winter Drive Il Winter Drive è stato confrontato con i migliori pneumatici del settore e dai test è stato valutato C sia per il chilometraggio che per l'aderenza sul bagnato. Le strade invernali adesso possono essere conquistate.